sempre caro mi fu quest'armocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il corno si spauro e come il vento odo stormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce e mi soffia l'eterno e le morte stagioni e la presente è viva è il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragare mi è dolce in questo mare è il naufragare Grazie a tutti.